Rimani qui. Non è la tua guerra. Io non sono qui. E' sì! Andiamo! Ma ricordi non miei? Chi sono? Pistia. Sono cent'anni. Scalano il sasso della strega. Il pugno di uomini di Mario Cosetti. Muoiono. E non serve a niente. Lascia andare! Ci arrampichiamo con le mani. Con i piedi. Con le unghie. Con i denti. Non arrivano rinforzi. Non arrivano. Stai impazzendo. Non ero io. Non sparare. Non sparare. Non è la tua guerra. Non è la sua guerra. Non è la sua guerra. Non è la sua guerra. Grazie a tutti